Quanto sei bella tutta bagnata per non riprenderti come si fa a non riprendere una cania così tutta bagnata che scintilla uuh sei stupenda che stupenda della più bella del tempo e questa è una meravigliosa giornata di martempo perché guarda come la enfatizza guarda come la snausica guardala ma sembrano tutte belle sembrano diamanti sembrano brillanti sei cania sei bagnata sei cattiva sei arrogante sei prodotto italico ma secondo te sto male mamma mia dopo una giornata di lavoro tutta così un po' fraticiume un po' così e faccio sentire come orli cania cania più ignorante più ignorante così altro che cania cania west secondo te sto male sei proprio cania è bagnata sensuale e fascinosa un po' puttana ma potente irriverente ma anche fedele ed arrogante parati giusto di male ma viva la vita a pioggia certo non è un problema bello che ti se lavora se fatica per i soldi e per la figa e anche per il prodotto italico parati giusto di male